E bello a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Io sono Vincenzo Cantone E oggi andremo a giocare ad un gioco online di guerra Ragazzi in questo gioco è veramente bello Infatti si può creare tutto, le mappe, anche il personaggio Iniziamo la battaglia Battaglia Ovviamente stanno due squadre, i rossi e i blu Però gli scegliamo noi, le squadre Cioè non gli sceghi chi gioca Ecco, io sono blu, facciamo blu Fight Two, one, go Finchè mi stanno sparando questi coglioni Eh è ucciso Mi troverò con i miei amici Guarda, questo gioco è veramente bello, ve lo consiglio di scaricarlo Ucciso Oh, me l'hanno ucciso Che bastardi Facciamo le nuove battle Ecco Raga, se prendi questo tasto qua dove sta la più la faccina con più No, vaffanculo, mi hanno ucciso di nuovo No, vaffanculo Aspetta, salgo qua con il mio amico, raga Ecco Già Eccolo, mi sto uccidendo Ucciso Ucciso Raga, in questo gioco massimo ha fatto 3-4 kill No, e me sono ucciso di nuovo Ma dai, però Facciamo battle Vabbè raga, mi sento io di stare sempre con gli amici qua Ucciso Minchia Raga, qua mi fa un poco paura Questa cosa Minchia Sì, coppa la testa Sì Fatto Ok, andiamo Vado sempre con questo coglione pezzo di merda E' troppo figo, questo gioco ha una grafica, troppo eccezionale Ecco, sta dietro Uccidilo Ah, nooo Fa stato un po' di merda, mi ha ucciso questo Vaffanculo Faccio vedere una partita Ecco Minchia, che cazzo sono andando Questo è un medikit Per curarsi E questa è una cassetta delle munizioni Ecco E' un po' di fanno i miei amici, caro E' un po' di fanno i miei amici, caro Eh, maffanculo, vero Qua, qua si fa un bordello di cazzo, qua raga Si fa proprio un bordello Aspettate, no, minchia, chi cazzo Minchia, sii Ok Minchia Forse l'ho ucciso, raga Non lo so se l'ho ucciso Minchia, mi fa venire di scendere Perché c'ho poca vita Ecco, raga, ecco Uccidilo, sii Ucciso Minchia, c'ho 41 di vita, raga Ora 61 Ok Premendo questo pulsante, si No No, raga, però Perché? Ok No, però, perché? C'è, raga, stanno certi cecchini In questo gioco Che se vi confiscono anche le gambe Morite subito Minchia, no E questo è il nostro risultato Come vedete sono arrivato primo Blu Eeeh A bene, raga, ci vede Vi ricordo Allora Allora Aspettate Si, sono arrivato primo, si Allora, per questo video, raga, voglio 5 like Vi ricordo di Chiudere per questo video Vi ricordo Di iscrivervi al canale Ciccare la campanella Commentare i video Voglio 5 like per questo video E ci vediamo alla prossima Bella raga